I will always be hoping, hoping, you will always be hoping. Pesce è un borgo del Molise in provincia di Isernia. Nel suo centro storico vivono 550 abitanti. Il nome deriverebbe dal latino castrum pescarum, a indicare un luogo dove abbondava la pietra adatta alla costruzione degli edifici. Il nome deriverebbe dal latino castrum pescarum, a indicare un luogo dove abbondava la pietra adatta alla costruzione degli edifici.